Buongiorno cari amici e ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Come avrete visto dalla copertina, oggi l'argomento è l'anima gemella. Mi sono procurata un microfono, speriamo che la situazione audio sia migliorata. Mi farete sapere anche questo se vi andrà nei commenti, grazie. Allora, l'anima gemella. Se ne è sentito parlare un po' da tutte le parti, c'è stata un'ondata per cui l'argomento è tornato in auge recentemente e chiaramente se ne è detto un po' di tutti i colori. Non sto a entrare nel merito perché non mi interessa di dire cosa è vero, cosa non è, vi porto piuttosto il punto di vista cabalistico riguardo all'anima gemella. Intanto nasce tutto dalla nascita dell'uomo stesso. Vi è appunto una prima emanazione di anime, come viene detto anche nella Genesi, all'inizio c'era solo l'Adam Kadmon che era androgino e in un secondo tempo, proprio perché fosse possibile conoscersi al meglio, così come Dio stesso è disceso attraverso di noi su questo piano per vivere, per fare esperienza, ma anche perché attraverso la sua propria creatura faceva esperienza del sé, col fatto di donare e insomma donando e la creatura ricevendo, riceveva le stesse impressioni che il creatore imparava ad avere di sé, sulla base dell'accoglienza oppure di come appunto veniva percepito il dono da parte della creatura. Dunque è una collaborazione continua e la necessità di dare e ricevere per dare piacere al donatore, che è un ciclo che si autoalimenta, dove il donatore in questo caso è il creatore, è fondamentale per conoscersi. Immaginiamo anche solo i rapporti quotidiani che sono basati sempre su degli scambi, sia che siano verbali o di azioni che vengono fatte reciprocamente, ma anche per paradosso la non azione, perché comunque c'è uno scambio energetico, a prescindere. Esiste sempre appunto uno scambio. Dunque perché fu così importante creare da un'unica anima due anime? Intanto perché l'azione di dare è un'azione considerata maschile, mentre l'azione del ricevere è un'azione considerata femminile. Dunque il dare è come se discendesse, dunque è un donare e un emanare. Il ricevere è un accogliere e questa cosa è presente ovunque in natura e anche nell'albero cabalistico, perché abbiamo il piano più elevato che è l'Ein Sof, che diffonde, si materializza nella Keter, che comunque è una sefira talmente elevata che è impossibile da percepire, al punto che per rendersi percepibile discende nella Dat. Ma dalla Keter tutto discende e viene passato all'interno dei rami dell'albero della vita. E ogni sefira che riceve dalla precedente è femminile in quel caso perché accoglie, e quando a sua volta dà a quella successiva è maschile. L'unica sefira completamente femminile è Malkut, perché può solo ricevere, a quel punto non dà. Però per paradosso è vero che è femminile, ma è anche, tra virgolette, maschile, cioè è femminile per quello che riguarda l'albero della vita, l'albero cabalistico e gli equilibri fra le sefirot, ma è femminile nei confronti dell'essere umano, è maschile nei confronti dell'essere umano perché dona tutto ciò che riceve dall'alto. A quel punto si fa come contenitore a cui distribuisce a tutto il genere umano e tutte le forme di vita. Malkut in effetti è il regno della Shekinah, la madre divina. Dunque abbiamo tutta una serie di equilibri dove Shekinah
è la sposa perfetta, è la sposa di Dio, è l'amata, quella perfettamente amata. Dunque abbiamo comunque sempre un maschile e un femminile, dove il creatore nella sua funzione di dazione è maschile, Malkut come ultimo estremo ricevente è femminile. Abbiamo già un'idea di anime gemelle. Queste due fusi insieme rappresentano tutto, creato e creatore. È il creatore che conosce se stesso perfettamente, che ama intensamente la sua sposa. Dunque, se già questo esiste, già questo è un assioma di base fondamentale, dobbiamo imparare a capire che tutto, per la legge degli eguali e del come in alto così in basso, come dentro così fuori, in base a questa legge noi possiamo comprendere che anche tutta la creazione sarà maschile e femminile, suddivisa in questi ruoli, perché tutto è a specchio della cosa una. A questo punto, tornando all'immagine dell'Adam Kadmon, che inizialmente androgino, viene poi diviso in due entità, l'entità maschile e l'entità femminile. Attenzione, sono ancora una cosa sola, sebbene separati, e saranno assolutamente completi quando si riuniranno. Dunque, cominciamo già a comprendere l'importanza di trovare la nostra corretta controparte, perché è vero ed è assolutamente certo che ciascuno di noi ha, sempre per il fatto che dentro come fuori, in alto come in basso, anche il singolo ha il maschile e il femminile dentro di sé, perché tutto si riflette, tutto è a riflessione del macrocosmo. Dunque anche l'essere umano singolo è la raffigurazione perfetta del macrocosmo. Ciascuna componente di noi, infatti, parlerà di qualcosa che corrisponde ai regni più spirituali, più elevati. È tutto un po' come i frattali, non so se avete presente. Perciò ogni aspetto di noi è un frattale di una parte più grande e così via. E dal piccolo, ma qualsiasi parte, perfino un atomo, è ancora a somiglianza del disegno più ampio. Detto questo, torniamo all'importanza dell'anima gemella. In un'occasione, parlando appunto di anime gemelle, mi è stato risposto: ah, ma se io ho voglia di confrontarmi con una persona che è come me, io sto con me, cioè non ho bisogno di stare con una persona che è uguale a me. Invece vi posso dire una cosa: stare con altre persone che non sono la nostra anima gemella è esattamente il percorso che spetta a tutti. Tutti infatti attraverso le esperienze con compagni, diciamo così, anime compagne, possiamo chiamarle in questo modo, veniamo messi di fronte a delle cose da perfezionare, che inizialmente penseremo siano degli aspetti del nostro partner. Soltanto successivamente, con un approfondito lavoro e riconoscendo le nostre proprie responsabilità, capiremo quante proiezioni abbiamo fatto sull'altra persona e quante dinamiche sono da riallineare dentro di noi. Perciò le anime compagne, anche se non perfette per noi, sono perfette per noi in quel momento. Cioè, se non lo sono in assoluto, lo sono comunque per il momento assoluto, cioè per quel frangente, perché ci devono portare un pezzo di noi fondamentale che ci manca e senza il quale non siamo pronti per la nostra anima gemella. Perché invece è così importante poi, una volta arrivati a un grado di perfezionamento, cioè trovare l'anima gemella e che cosa viene a portarci? Allora, raggiunto il nostro grado di perfezionamento, cioè posto in equilibrio il nostro maschile e il nostro femminile, noi siamo arrivati al massimo e punto che potevamo raggiungere da soli. Oltre quello è come se la crescita spirituale si fermasse, non possiamo andare più in là di così. L'anima gemella, sia noi per lei che lei per noi, a vicenda,
è quella mano, è quel completamento che ci consente di fare l'ultimo passaggio, il passaggio della perfezione, del perfezionamento assoluto. È chiaro che non è così facile incontrare l'anima gemella, la si incontra soltanto quando entrambe sono arrivate allo stesso grado di evoluzione spirituale, cioè devono essersi in qualche modo allineate, altrimenti sarà impossibile che ci si incontri proprio per questioni vibratorie. Dunque, noi non sappiamo se la nostra anima gemella è più indietro e più avanti, non spetta a noi saperlo, tutto ciò che dobbiamo fare è lavorare sodo su di noi, risolvere tutto il risolvibile, altrimenti non saremo pronti. E dunque è importante, ancora più importante, fare quel percorso che dobbiamo fare in solitaria. Non significa, attenzione, che non dovrete più avere nessuno fino a che non sarete certi che avrete la vostra anima gemella, assolutamente no. Secondo la Kabbalah, ripeto, tutte le altre anime che ci accompagnano sono fondamentali, proprio perché ci preparano e ci aiutano a prepararci al meglio per incontrare quest'anima che è come noi. E perché è così importante che sia proprio come noi? Perché nel percorso di perfezionamento, per quanto possiamo scavare, osservare, guardarci, nulla ci parlerà di noi più di una persona che è come noi. E vi assicuro che quando siete messi di fronte a voi stessi, in quello che è l'altro aspetto, cioè per me l'aspetto maschile, nonostante io possa aver lavorato anche intensamente per portare dentro di me un equilibrio fra maschile e femminile, ma quando incontrate la vostra controparte è assolutamente una cosa illuminante, tanto per cominciare una cosa fortissima. Capirete immediatamente che non esiste niente come quest'altra persona, niente e nessuno come questa persona, perché vi completerà in modi inimmaginabili. E non solo, vi metterà di fronte, non pensiate che sia una cosa semplice, perché vi metterà di fronte alle cose più nascoste di voi. Dunque, per arrivare a questo dono straordinario e meraviglioso, lavoriamo sodo, lavoriamo su di noi, perché ci venga incontro questa grande benedizione. Io vi ringrazio per avermi ascoltato fino qua e vi rimando alla prossima condivisione. Un grandissimo abbraccio dalla vostra Hildegarda.